Nel mezzo del cammino di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura. Che la diritta di Iemera sono arresa in mezzo. Forse tu, quel Virgilio e quella fonte, che spandi di parlarsi largo fiume, rispuosio lui con vergognosa fronte. Tu sei lo mio maestro e il mio autore, tu sei solo colui da cui ho tolsi lo bello stilo che mi ha fatto onore. Vedi la bestia per cui io mi volsi. Aiutami da lei, famoso saggio, che la mi fa tremare le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispuosi poi che lagrimarmi ride. Se vuoi campare di sto luogo selvaggio. On Dio, per lo tuo me, penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida. E trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida. Vedrai gli antichi spiriti dolenti, che la seconda morte ciascuno brida. E vedrai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia alle beati genti. Alle qua e poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna. Con lei ti lascerò nel mio partire. Allor si mosse, e io li tenni dietro. Allor si mosse, e io li tenno.